una pupa e rosellina le prese questa volta è buona parte alla grande Ursula Griff cavalli all' attacco della piegata passa una pupa il cinque subito a tabellone la saura e così ora Ursula Griff cerca un po' di parcheggio col grattino e la cosa avviene duecento iniziali in quindici e due per linee esterne si fa notare il sette di ultralight e l'arriva di Minopoli punta in avanti sarà un classico freeway se si presenta subito e chiede strada vediamo un po' quattrocento in trenta e tre ultralight gradatamente passa al comando e così la favorita con Mario Minopoli Junior in Salchi leader e ora lunga fila indiana l'attacco della seconda curva seicento iniziali in quarantacinque due per lei qualche cosini in meno era ovvio e siamo al completamento e la piegata si fa notare serrada alor numero undici che punta in avanti completamento del mezzo miglio iniziale mezzo miglio in uno uno e sei ultralight una pupa serrada alor sposta ultralight per anticipare gli altri prende la via del largo anche Tursi e Pogget nella scia degli Aldi si ha da sprizio primo chilometro sul mio in sedici e sette e cavalli che affrontano la piegata con ultralight al comando allunga ultralight e mantiene il comando penultimo rettilineo ultralight in chiaro vantaggio nei confronti di serrada alor e del dieci a perdeni a perdeni veni via siamo ai 600 finali con serrada al salchi di ultralight guadagna di dentro invece Ursula Griff poi una pupa allunga nuovamente la leader uno cinquantanove sei il miglio galoppa Ursula Griff e si elimina allunga disinvolta ultralight retta d'arrivo ultralight al comando mantiene il comando la leva di Minopoli poi una pupa si difende da serrada alor ultralight doveva essere lei la cavalla qualità e affini una pupa alla grande seconda e terza serrada alor probabilmente io due ventinove e mezzo da tarare dava venti metri cavalli di qualità aveva perso un po' lo smalto è ritornato nuovamente oggi in questa categoria chiaramente più alla sua portata ultralight chiusura più che light che ultra 1.87 linea lo studio sirena della giuria attenzione sirena della giuria tutto subiudice bravo mezza